Sei un illuso, che cosa ti fa pensare che li lascerò andare via? Io vi voglio eliminare tutti quanti! Stai a te! Poco aiuto! E adesso tocca a te, Mojosef! Tu lo spagherai per il male che hai fatto! E adesso! Posa! Stai a te. Mettete non riuscirai da battermi!